Va ora in onda Giallo Radio Club, racconti noir dal passato e dal presente, scritto e condotto da Laura Marinaro. Allora, l'abbiamo saputo la mattina, circa alle 6 del mattino, con l'uscita dei giornali che io visiono quotidianamente. Era circa le 6 del mattino, mi vedo questo titolo bellissimo e sono scoppiata in lacrime, perché per tutti questi anni abbiamo creduto che questi vestiti fossero andati dispersi piuttosto che distrutti, così ci veniva sempre detto, e quindi la speranza di un ritrovamento non era forte. C'era sempre la paura che effettivamente questi vestiti fossero andati persi dopo tutti questi anni, e invece sono stati ritrovati e anche in buone condizioni. Questo ci ha dato tanta speranza e tanta fiducia, per non dire la felicità, perché comunque sia ci può aprire spiragli che ci portano alla verità. Avete sentito la voce di Elisabetta Murgia, sorella di Manuela, una sedicenne scomparsa e poi trovata morta in circostanze misteriose il 4 aprile del 95, addirittura vicino a Cagliari in un canyon. Ne avevamo parlato di questa storia, avevamo parlato 2 anni fa delle speranze della famiglia di poter riaprire e di tutte le incongruenze che c'erano in quella storia. Oggi, in questi giorni, insomma, è arrivata la notizia che proprio la procura ha iscritto una persona nel registro degli indagati, si fa un incidente probatorio sui vestiti, sì, sulle scarpe di Manuela, perché questi potrebbero dare tante risposte in questi giorni di incidenti probatori. Insomma, c'è una speranza in più. Ne parliamo oggi con Marcello Randazzo insieme a Simona Cascio, autore di questa intervista che avete ascoltato, ma del bellissimo podcast Crimini dimenticati, che si occupa appunto di crimini meno conosciuti, di persone dimenticate che però meritano giustizia. Bentornato Marcello. Buongiorno Laura, buongiorno a tutti. E ricordo che in regia c'è la nostra bravissima Sveva Donofrio, perché oggi insomma è qui impegnatissima con tutti questi audio, perché faremo sentire anche un altro audio, e se volete 0292947222 potete chiedere qualcosa, qualche precisazione a Marcello, oppure se volesse intervenire insomma qualcuno che sta seguendo il caso, che conosce questo caso, noi siamo qui. Allora Marcello, ricordo velocemente proprio la storia, però poi chiedo a te che sicuramente la conosci meglio di me. Allora, siamo nel 2000, abbiamo detto 95, Manuela 16 anni e secondogenita di 4 figli, la più grande delle sorelle. La madre si arrangia nei lavoretti di pulizie, il padre fa il camionista e spesso fuori casa. Naturalmente Manuela, perché a quei tempi era così, insomma, deve aiutare in casa, quindi ha abbandonato gli studi, però vuole riprenderli, insomma, anche lei una ragazza che vuole autodeterminarsi come giusto che sia. Le sue sorelle si sono trasferite a Is Mirionis, che è vicino Cagliari, proprio anzi alla periferia proprio di Cagliari, e sono sempre molto controllate dalla mamma. Insomma, erano tempi in cui, me lo ricordo bene, insomma, se avevi un fidanzato, poi ti davano gli orari, ti controllavano gli orari di entrata ed uscita, insomma era così, non c'era il cellulare, non avevamo diciamo determinati dispositivi sui telefonini per controllare le nostre figlie come avviene oggi. E così succede che lei poi si innamora, si fidanza con un ragazzo più grande di lei di 23 anni, e la mamma quindi insomma non è che sia molto contenta, vorrebbe insomma conoscerlo, però poi dopo, sembra che questa cosa finisca proprio 15 giorni prima della morte. Sabato 4 febbraio, in assenza della madre, mentre il padre è ancora in bagno, Manuela esce di casa, lasciando incustodita peraltro la cuginetta che la mamma aveva detto di insomma curare. E niente, non torna più. Viene ritrovata appunto il giorno dopo in questo canyon pazzesco, si chiama il canyon di Tuxiveddu,
che vedete anche nelle foto, che era una grande cava di pietra all'epoca. Si dirà insomma che viene liquidato tutto come suicidio, cioè lei si è gettata da 'sto canyon, non si sa poi perché, e nel 2012, con tante battaglie insomma della sorella, viene indagato il fidanzato, l'ex fidanzato, ma non succede niente, viene archiviato. Insomma, oggi, è di nuovo fidanzato lui, Enrico Astero si chiama, oggi ha più di 50 anni questa persona. Ecco Marcello, che cosa è cambiato, nell'indagine? Adesso non mi dire come per Garlasco è cambiato il procuratore perché No, eh, non diciamo questo, no. eh, Allora Laura, guarda, innanzitutto permettimi di ringraziare, lo hai già fatto tu, ma anche Simona Cascio, perché in questa storia sì veramente ci certo. abbiamo creduto tantissimo, la conosci anche tu. Noi insomma già l'anno scorso in tempi non sospetti avevamo parlato con la famiglia e con gli avvocati e in effetti rileggendo le carte c'erano tanti elementi che meritavano un nuovo approfondimento. Mh. Tu mi chiedevi cos'è cambiato? Beh, è cambiato tutto. È cambiato tutto innanzitutto perché grazie alla determinazione della famiglia e degli avvocati il 30 marzo scorso le indagini sono state riaperte, come dicevi tu, è stato iscritto nel registro degli indagati l'ex Sì. fidanzato, ma c'è poi un altro colpo di scena, e lo Mh-mh. approfondiremo dopo, Sì. perché vengono Eh ritrovati sì. soprattutto i vestiti che nelle due inchieste del 95 e del 2012 Mh. non vennero mai analizzati. Vengono trovati recentemente e presto verranno Certo. analizzati e da lì poi lo approfondiremo dopo, ci saranno sicuramente degli elementi che potrebbero sopraggiungere anche elementi importanti. Mh. Torniamo a quel Manuela? giorno, cioè perché, ecco che cosa succede quel giorno, il 4 Sì, sì, allora, febbraio? 4 febbraio Mh. '95, come raccontavi tu, Manuela era una ragazza di 16 anni, una ragazza semplice che passava la maggior parte del tempo a casa con la sua famiglia, usciva raramente, se usciva aveva sempre degli orari ben definiti, massimo alle 8:30 di sera. Frequentava questo ragazzo all'epoca, più grande di lei, Mh-mh. lo frequentava da circa un mese, in realtà poi da 10 giorni l'Astero dichiarerà di appunto aver interrotto la relazione con Manuela. C'è soprattutto questo dettaglio che non è da poco, cioè a lei la mamma aveva affidato la cuginetta, che non avrebbe mai lasciato sola, che non aveva mai lasciato Quindi sola. probabilmente qualcuno l'ha Improvvisamente chiamata, e l'ha fatta uscire. Esattamente. Mh. Questo tra l'altro questa Sì. circostanza, delle chiamate, perché lei spesso, e questo lo dichiara proprio, la sorella, che quando si reca dagli inquirenti approfondisce anche questo dettaglio, cioè spesso arrivavano delle chiamate a casa dove rispondeva Emanuele, Emanuela era spesso turbata, spesso Mh. piangeva Mh. e quel giorno accade qualcosa perché Emanuela lascia incustodita la Sì, cuginetta, sì. scompare, nessuno la vede più dalle 12 circa e purtroppo, come sappiamo, verrà ritrovata poi il giorno successivo in questo canyon Sì, che è un posto impervio, sì. non so se Ci son le hai foto, sì, sì, è molto esatto, impervio. che rendono Sì, bene l'idea, un posto che sì, lei non frequentava, non sì. conosceva, non aveva motivo di andarci e un posto difficile da raggiungere soprattutto dall'alto, perché poi si E infatti, ipotizza e per ben infatti, 2 volte il suicidio. e infatti. Ma non vengono fatti una serie di approfondimenti, tant'è che già nella prima relazione medico-legale si Sì. parla di una caduta da 20 metri, in realtà sono per esempio, questo è un dettaglio, 35, quindi E anche qui. peraltro, nella prima già CTP vengono cioè si dice che le lesioni non sono compatibili poi con una precipitazione, quella che fa la famiglia. Tra l'altro il cadavere viene ritrovato a 160 metri dall'ingresso del posto, cioè, questo posto tu puoi accedere a questo posto da sotto diciamo, non dalle pareti alte, perché c'è un cancello e viene trovato a 160 metri dall'ingresso, ma dalla parte opposta
a quella dove sarebbe caduta, no? O dove sarebbe stata vista transitare da alcuni che poi Sì, non si sa chi sono. esattamente, ma ci sono, diciamo, posso darti altri Sì, 2 o 3 elementi. Per esempio la distanza rispetto alla diciamo alla base di mh, questa montagna. Cioè, lei è molto lontana. A me viene in mente un altro caso, parliamo di, diciamo, consulenze cinetiche, no, per certo, capire certo. se uno si buttasse da Sì, quell'altezza a che sì, punto dovrebbe sì. essere ritrovata. Così non era, già quello era un elemento strano. Mettiamoci anche Ti le ricordi lesioni. ricordi Martina Rossi? Cioè, non lo so a cosa fai riferimento, poi quel ragazzo A me anche è venuto che in mente era bra Mauro Pamiro. Mauro Mauro Palmiro, Pamiro, che bravissimo. questo ragazzo Sì, che appunto sì, venne trovato ai piedi di è vero. di una casa, Sì, e lì vennero proprio fatte delle sì. perizie Cinetica. cinematiche con un manichino, cosa che diciamo purtroppo all'epoca non vennero fatte, anche perché questo è un dato importante, proprio la distanza rispetto al punto di precipitazione, ma anche Mh. le lesioni che vengono riscontrate sul corpo di Manuela, che non sono compatibili con una caduta da quell'altezza, e questa non è Perché ovviamente. chiudono come suicidio? Cioè, ma aveva lasciato qualche bigliettino, era depressa? Cioè, perché? Ma in sostanza al contrario, perché non vengono trovati elementi per sostenere, Mh. diciamo, l'ipotesi di un omicidio. Quindi alcuni approfondimenti già all'epoca erano stati fatti, però tenete presente che anche i vestiti che non sono mai stati Eh, analizzati, e eh, c'erano perché e poi sono stati c'erano? ritrovati Certo. recentemente e anche conservati molto C'era bene. un Per jeans, esempio su giusto? Cosa aveva? Esattamente, i jeans, le scarpe, e la maglietta che indossava il giorno della scomparsa, il giorno poi Aspetta, ti fermo un del attimo sulle scarpe, perché le scarpe sono molto importanti, molto vero? importanti, sì. Spiegaci un po'. Sì, allora, Sono le sempre molto scarpe sono. importanti, lo stiamo vedendo. Sì, allora le scarpe sono assolutamente importanti, verranno analizzate, saranno oggetto di un'indagine Mh. merceologica da parte del RIS, perché, anche qui io ho potuto visionare la foto, penso anche tu, Sì. e sono, diciamo, sono scarpe pulite, le Eh, suole sono eh, pulite, è e tenete fondamentale. presente che quello era, comunque c'era un tratto di strada con della terra, con dell'erba, la parte superiore della montagna c'erano dei sassi, c'è una foto molto chiara che viene fatta Sì. quel giorno, le scarpe sono particolarmente pulite. Tra l'altro, anticipo solo magari quello che approfondiremo dopo, ma negli esami che svolgeranno il RIS si cercherà di capire rispetto a quei poco materiale che c'è sotto le scarpe, da dove proviene quel materiale, soprattutto Eh se è beh, materiale certo, che può della provenire cava da quella oppure zona certo. oppure da un altro posto. Per Mh. questo rivestono sicuramente un aspetto importantissimo, alla luce dell'iscrizione nel registro degli indagati, Sì. lo ricordiamo poi ovviamente a sua tutela, del fidanzato, e lì poi si capirà rispetto ai risultati anche e soprattutto sulle scarpe. Mh-mh. Senti, poi sull'orario della morte, più o meno fu stabilito che siccome nello stomaco aveva questo semolino assunto intorno alle 15, poi alle 15, boh, vabbè, sarebbe stata collocata tra le 18 e 20. Ecco, si è messo in discussione anche questo perché Ma diciamo che l'aspetto particolarmente strano, parlando anche con la sorella e con l'avvocato, c'è un dettaglio che tu l'hai adesso anticipato, è quel semolino che viene diciamo assunto da Manuela intorno, così si colloca intorno alle 15, ma è un piatto che lei non assumeva, che non aveva assunto a casa, quindi l'ipotesi che possa dove è andata? Ha incontrato qualcuno, ha mangiato con qualcuno. Questo sicuramente è un dettaglio che all'epoca era spiccato anche diciamo nella consulenza medico-legale, che appunto, come dicevi tu, la morte è collocata tra le 18 e le 20, e questo semolino nello stomaco
Appunto, che non era con spiegato chi in è che ha qualche mangiato il modo. semolino? Poi il semolino, perché il semolino? Sembra un po' strano. Sì, ma infatti poi fu importante all'epoca anche ricostruire con i familiari le abitudini di Manuela, perché è una cosa che è un aspetto che viene sempre approfondito proprio per in qualche modo decifrare, per esempio, un dato come questo, che alla Mm. famiglia è parso subito strano. Senti, e poi c'è questa cosa di questo testimone che la vede salire su un'auto, giusto? Verso le 12 però. Sì, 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 esatto, è un testimone che appunto avrebbe visto salire Manuela su questa auto blu che diciamo dello stesso colore del cugino della Stero, che non è indagato, però diciamo che rispetto a questa testimonianza che poi evidentemente è stata approfondita fino a un certo punto, perché l'ipotesi è che lei possa in qualche modo aver incontrato qualcuno, è sempre lì che si ruota già all'epoca, quando poi le due indagini vennero archiviate, perché non riuscirono a trovare, a ricostruire in qualche modo Ma le ultime scusa, ore. di questa auto blu penso ci fosse una testimonianza nell'immediatezza, no? Oh, Sì, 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 assolutamente, e eh, tant'è che anche il cugino della Stero aveva un'auto blu, la Stero aveva una 1 bianca, se non eh. ricordo male. Era un dato diciamo a disposizione degli inquirenti diciamo abbastanza nell'immediatezza, ecco, quindi quello è stato approfondito, ma non ha portato a nulla, perché poi viene archiviata una prima volta subito Sì, sì. come suicidio e poi viene nuovamente archiviata successivamente come Ma suicidio. Sicuramente è un aspetto importante, perché eh, bisognava capire chi poteva aver visto la ragazza e con chi poteva essere andata, però a parte questa testimonianza non ce ne beh, furono altri ovviamente più no, all'epoca non dettagliati. avevamo le celle telefoniche, quindi magari. Beh, assolutamente le Mm. indagini erano forse Ma i più, tabulati diciamo. cosa raccontarono del telefono, insomma, di casa? Perché sembra che ci Beh, fosse il quello. cordless fuori posto, quindi magari lei aveva ricevuto qualche chiamata. Sì, guarda, proprio su questo aspetto ci sono le dichiarazioni della sorella Elisabetta su queste telefonate che però non fu mai, Ah, non furono acquisito il mai tabulà. rintracciate, erano telefonate esatto, anonime, diverse telefonate dove proprio la sorella riferisce la sorella di Manuela riferisce proprio la reazione che scomposta, a volte piangeva e soprattutto era turbata. Però anche la famiglia non è mai riuscita a capire, anche perché Manuela non lo diceva, Mm. Beh, vabbè, tendeva ci a sta, ci nascondere. sta, ci sta. Sì, assolutamente, però certo, dopo che lei scompare e viene trovata purtroppo morta, questo dettaglio e Certo. queste telefonate è un ricordo che Elisabetta poi fornisce agli inquirenti. Cioè, dopo quanto tempo chiudono la prima volta come suicidio? Allora, viene chiusa diciamo nel 96, Mm. la prima volta, e Quindi poi un ancora annetto, diciamo. nel 2012 vengono poi archiviati. Ci sono Sì, sì, appunto il tentativo di riapertura nel 2012, ma anche nel 2024. sì. Tutti e due, entrambi diciamo, Però in tutte le queste istanze. volte non viene mai scritto, o sì, nel 2012 sì, viene scritto nel registro degli indagati lui o no? Sì, e poi viene, sì, e poi viene, la sua posizione viene archiviata. Mm. Esattamente, sì. E poi nel 2000, ancora appunto nel 2024. 2024, la riapertura è recentissima, marzo 2025, Sì, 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 sì. con l'iscrizione dei suoi indagati e soprattutto questo ritrovamento inaspettato dei vestiti, che è del maggio scorso. E chi è che li ha ritrovati? Ma questa è stata la caparbietà sempre dei consulenti della famiglia, Ecco, perché sono stati, erano dove sono sempre stati, ecco. perché erano all'Istituto di Medicina Legale di Cagliari Mhm. e la famiglia poi, attraverso anche questa ultima consulenza medico-legale del dottor Roberto De Montis, fanno una ricerca. E scoprono, hanno esito positivo e scoprono che i vestiti erano lì, sono sempre stati lì, tra l'altro
conservati molto bene. Quindi, Perché hanno detto che non c'erano? Bah, vabbè. Non sono mai stati analizzati. Questo è Sì, beh, non sono mai stati nemmeno cercati, incredibile. secondo me, perché altrimenti li avrebbero trovati. Probabilmente, ipotizzando, diciamo, dalle varie inchieste il suicidio, non hanno ritenuto utile approfondire con l'analisi dei vestiti. È chiaro che poi, dopo gli ulteriori elementi che sono stati forniti alla procura, il pubblico ministero poi trova anche, alla luce di questo ritrovamento, ha disposto anche un incidente probatorio, come è normale che fosse. Sì, interessante. Allora facciamo sentire un attimo, perché, dura 2 minuti e poi andiamo in pausa, l'audio con, l'avvocato della famiglia Murgia, che ci racconta insomma di questo ritrovamento. Il ritrovamento degli indumenti è stata una grande notizia per noi, perché appunto è una circostanza fondamentale ai fini del proseguimento delle indagini. Come sappiamo ormai tutti, nelle indagini effettuate sia nel 95 e poi successivamente nel 2012 non sono stati analizzati i vestiti, nel senso che non sono state fatte delle indagini per ricercare delle tracce biologiche e anche per capire che tipo di terriccio era presente negli indumenti di Manuela. Ovviamente il loro ritrovamento e quindi la possibilità di fare delle analisi con gli strumenti di oggi ci dà tantissime speranze di capire cosa è successo a Manuela, soprattutto nei momenti antecedenti il suo decesso. Per quanto riguarda le scarpe, ho già detto che sono fondamentali proprio per escludere che Manuela lì si sia recata con i propri, cioè con la propria forza, e non sia stata invece portata lì, proprio perché non ci sono segni evidenti di calpestio, no? E invece sono evidenti segni di trascinamento. Open your eyes, this is the world. Sic et non, una chiacchierata in libertà con ospiti e telefonate per chiarire, per indagare il politicamente corretto di oggi, per smontare le tesi del pensiero woke e per ragionare insieme all'insegna del buon senso. Vi aspetto tutti i giovedì su Radio Libertà dalle 12 alle 13. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Radio Libertà. Veniamo da una lunga storia e andiamo incontro al futuro con spirito libero per ascoltare tutti e per dare voce a tutti. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Pesca dalla rete, le interviste di Luisella Pescatori, detta La Pesca, con le freelance di Rete al Femminile, le voci fiere di una nuova prospettiva, ovvero segreti e consigli del lavoro autonomo declinato al femminile. Ogni mercoledì alle 15:30 su Radio Libertà, la tua radio. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. La trama Fenice, il progetto più importante della mia vita. Dal regista visionario Wes Anderson. Zsa Corda, magnate degli armamenti e dell'aviazione. Benicio del Toro. Ti ho nominata unica erede del mio patrimonio. Perché?
Se liquidano me, tu liquidi loro. La trama Fenicia, dal 28 maggio al cinema. Officine Ubu presenta Ho abbandonato la mia vecchia vita e ora sono un pastore. una storia di coraggio e rinascita per riconnettersi con la natura sulle Alpi della Provenza. Pensi che sia grave non voler tornare? Dipende, da cosa fuggi? Io sono qui, con te. Fino alle montagne, dal 29 maggio al cinema. In concorso al Festival di Cannes. Come ti chiami? Goliarda Sapienza. Tratto dalla storia vera dell'autrice del bestseller L'arte della gioia. Io non ne posso più di questi salotti. Loro non ne possono più di me. Valeria Golino, Matilda De Angelis, Elodie. Fuori. Un film di Mario Mortone. Dal 22 maggio al cinema. Una stella cadente! È tua la scelta. Siamo sempre stati dalla parte giusta, fratello. Non hai idea di che cosa ti aspetta. Devi fidarti di me. Torna una stagione straordinaria di film e promozioni in tutta Italia. Che spettacolo, l'estate al cinema! Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Eccoci, siamo tornati e stiamo raccontando di nuovo il caso della misteriosa morte, che a questo punto potremmo dire è quasi sicuramente un omicidio, o perlomeno oggi si indaga per omicidio, di Manuela Murgia, questa sedicenne cagliaritana, diciamo uccisa a febbraio del 1995. Un crimine dimenticato di cui si stanno occupando, di cui si occupano anzi da tanto tempo, che hanno poi riportato in un nuovo podcast Marcello Randazzo e Simona Cascio. Marcello, ricordaci un attimo, ricorda anche ai radioascoltatori di Radio Libertà dove possono trovare i vostri podcast, insomma, dove possono venirvi a vedere. Sì, allora ti ringrazio per questa occasione, Laura. Allora, il nostro podcast è mio e di Simona Cascio. Noi abbiamo un canale su YouTube, si chiama Crimini Dimenticati, e siamo anche su Spotify, e anche lì insomma ci potete trovare sempre col nome Crimini Dimenticati, e invece su TikTok insomma siamo un po' su tutte le piattaforme. Ci sono dei video brevi curati da Simona Cascio, e anche lì basta cercare Crimini Dimenticati e ci trovate. Soprattutto le nostre inchieste, tra queste c'è appunto Manuela. Questa triste storia. Le nostre inchieste, diciamo, lunghe e approfondite sono su YouTube, tant'è che recentemente noi già la storia di Manuela l'avevamo raccontata l'anno scorso, siamo sempre rimasti in contatto con gli avvocati, sapevamo che c'era qualcosa che si stava muovendo e abbiamo fatto, diciamo, una seconda puntata proprio recentemente per dare un po' tutti gli aggiornamenti. Infatti, perché non ci sono solamente i delitti cosiddetti, tra virgolette, famosi. Ecco, non ci sono delitti di serie A e delitti di serie B, insomma. Noi qui, devo dire la verità, anche a Giallo Radio Club ogni tanto parliamo, insomma, di storie anche meno note, spesso lo facciamo anche con voi, perché è giusto cercare magari di riaprire anche casi meno conosciuti, e questo qui è sicuramente un caso che era meno blasonato. Non ho mai capito poi perché poi non si capisce perché c'è una vittima, esatto. Perché 95 era gli anni più o meno, forse del delitto di Via Poma, più o meno, no? Eravamo in quegli anni lì, no? Sì. O Nadacella, sì, quell'epoca lì. Delitti magari un po' più famosi, non si capisce il motivo, invece sono tutti uguali. Quindi abbiamo visto la determinazione di questa avvocata. Ricordiamo il nome, Marcello, dell'avvocato che abbiamo Giulia sentito? Lai. Giulia Sono Lai. tre avvocati: Giulia Lai, Bachisio Mele e Maria Sì. Filomena Marras. Bravissimi, insomma, tutti sardi, belli con la testa dura, come sono i sardi. Sì, no, e poi assolutamente hanno, diciamo, questa nuova consulenza che è quella che dà il via, Sì. che dà impulso a queste nuove indagini, ma soprattutto alla riapertura di Roberto De Montis. Diciamo qual è diciamo la conclusione in Sì, questa consulenza, cioè che la ragazza ovviamente Ecco, non si vediamo è cosa dice. suicidata, Sì. ma che le lesioni sarebbero compatibili con
l'impatto con un'auto e che probabilmente prima dell'incidente ci sarebbe stata anche una violenza sessuale e poi un occultamento di cadavere. Quindi diciamo che è uno Gravissimo, scenario gravissimo. completamente diverso rispetto alle ipotesi di Beh, suicidio. direi che cioè, un medico legale che accerta cioè, che c'è stata anche addirittura una violenza sessuale e insomma ci mette la faccia, penso che sia più che convinto, insomma, di quello che fa. Quindi spesso capita anche che ci sono delle leggerezze anche, insomma, in sede di autopsia, lo stiamo vedendo in questi Sì, e giorni. poi su questo, parlando con l'avvocato Lai, il ritrovamento dei suoi vestiti sarà fondamentale. Assolutamente. Anche, e lo dice anche, tra l'altro, l'avvocato Lai, riferendosi a un caso molto noto che è quello di Yara, cioè dice sugli slip Sì. di Manuela ci sono delle tracce ematiche che non sono state analizzate. Ecco, quelle, tra l'altro loro hanno un super consulente perché hanno Emiliano Giardina, la famiglia ha appunto incaricato Giardina per l'incidente probatorio, vista questa ipotesi di violenza sessuale sarà importante ovviamente attraverso gli abiti poter andare a cercare eventuali DNA, eventuali tracce in questo senso, quindi ecco i vestiti sono l'aspetto Insomma, se le troviamo se le cerchiamo nei vasetti del fruttolo, dobbiamo cercare soprattutto sui vestiti, no, quando ci sono. Sì, Esattamente, tra sì. l'altro Giardina dice di essere molto fiducioso perché lo Sì. stato di conservazione è molto È buono. buono, infatti quello è anche molto importante. Ricordiamolo, tu Marcello sei esperto anche tu, che il DNA comunque è nucleare, quindi quello anche il DNA nucleare può, sopravvivere tanto tempo e anche se ci fosse il mitocondriale, che è quello che diciamo si salva, quando ci sono i disastri di massa e che dà la possibilità di dare un nome a dei cadaveri senza nome, ma perché si sa già chi era in quel palazzo o in quella barca, no, chi, è stato investito da questo disastro di massa, è per quello che il DNA mitocondriale viene utilizzato in quei casi, però, cioè in questo caso ci sono buone speranze che ci sia, ecco, appunto come dicevi Sì, tu. sì, assolutamente, confermo quello che hai appena detto, poi rispetto allo stato di conservazione, quindi Giardina che è un grande esperto, si è detto ottimista, lui dice se ci sono delle tracce le troveremo. Quindi non ha detto le tracce scompaiono, possiamo, visto il passare del tempo, le potremmo trovare deteriorate o no. Lui ha detto se ci sono delle tracce le troveremo. Sì, anche perché i reagenti che abbiamo oggi, proprio oggi parlavo con il consulente della famiglia Poggi, lui mi spiegava appunto che oggi abbiamo dei reagenti potentissimi rispetto anche a 10 anni fa e quindi sicuramente possono essere esaltate anche delle tracce che magari 20 anni fa non sarebbero emerse perché, ehm, la traccia c'è sempre, l'abbiamo detto, no, il principio di Lockhart, l'assassino lascia sempre una traccia, poi tutto sta a trovarla e a saperla leggere. Ma quindi alla fin fine, qual è l'idea, cioè, l'idea della procura della dinamica? Ecco, di come può essere andata? Beh, allora diciamo lo spunto arriva sicuramente dalla consulenza di De Montis Mh-mh. e quindi da queste lesioni da impatto, che è una tesi che la famiglia non ha mai abbandonato, cioè rispetto a quello che dicevamo all'inizio, cioè cadere da 35 metri non procurerebbe le lesioni che sono state riscontrate Ma certo. sul corpo della ragazza. Era un'ipotesi questa che è sempre stata, che non è mai stata accantonata, anzi, e che De Montis ha messo poi nero su bianco nella sua nuova consulenza, ma soprattutto questo dato della violenza sessuale, quindi questa ipotesi che lui fa fondamentale. nella sua consulenza, che è evidentemente Il movente. corroborata da alcune analisi, da alcuni dati che ha studiato il dottor De Montis. E poi c'è stato un occultamento di cadavere, questo perché lei da lì non si è buttata, dalle sue scarpe non ci sono tracce di un passaggio in quella zona e lo capiremo anche poi dall'incidente probatorio, quindi è un quadro in qualche modo che si compone. Quindi può essere che, diciamo, l'assassino l'abbia intercettata
vicino a casa, l'abbia caricata in auto, magari era qualcuno che conosceva, abbia poi tentato la violenza, lei ha resistito, quindi a quel punto l'ha l'ha investita, giusto, poi l'ha caricata in macchina Sì, e l'ha gettata lì perché le dal basso, lesioni l'ha gettata lì dal potrebbero essere basso, cioè è entrato da lì dove dico io, no, cioè sì, a di certo non 160 da metri dal 35 metri. cancello, a Certo 160 non metri. da un'altezza di 35 metri, ma Certo. anche perché poi sono altri 2 dettagli che sono già stati poi fotografati diciamo, dalla polizia scientifica, sono il suo portafoglio e un fazzolettino Sì. che vengono trovati a grande distanza rispetto a dove viene trovato il corpo di Manuela. Sono lì, ci sono i suoi documenti, c'è un fazzolettino di carta e quindi non si capisce perché rispetto a dove viene trovata lei questi 2 oggetti suoi sono a grande distanza, quindi è veramente una scena del crimine molto confusa. Sì. Quindi diciamo la Diciamo così. ferita, lei sarebbe, secondo il medico legale, sarebbe morta in seguito all'investimento? Esattamente, sì. Dopo l'impatto con un'auto, a seguito di una, diciamo, presunta, ipotizzata violenza sessuale, poi il suo corpo sarebbe stato occultato. Mamma Io mia, ho avuto terribile però. modo di visionare poi il Sì. fascicolo fotografico, Sì. diciamo così, a un occhio mio non esperto, però era abbastanza evidente che le lesioni che così a prima vista si potevano notare non potevano essere compatibili da una caduta da quell'altezza, da quel canyon che anche tu hai mostrato, 35 metri, tenete presente che è un palazzo di 20 piani, insomma. Certo. E per questo la famiglia non ha mai mollato, è stata veramente caparbia, nonostante le archiviazioni, hanno sempre cercato nuovi spunti, anche solo anche piccoli dettagli, cioè anche nel corso degli anni se c'era qualcosa che magari riaffiorava la mente, come per esempio le telefonate. Adesso ricito le telefonate perché mi ricordo che Elisabetta ne ha anche parlato nell'intervista, che poteva essere in qualche modo collegabile a una persona che l'ha chiamata all'ultimo momento, tanto da farla andare via lasciando la cuginetta da sola, e soprattutto perché lei era sempre turbata. In più in casa vengono trovati dei soldi nascosti dalla mamma, soldi nascosti che non si capiva la provenienza, come se lei avesse, Cioè tenesse lì in custodia i soldi di qualcuno. Oppure esatto, che deve essere ricevuti da qualcuno che però era sicuramente un comportamento molto strano, cioè per una ragazza di 16 anni nascondere dei soldi che all'occorrenza era la famiglia che ovviamente dava quello che le serviva per quell'età, insomma, 16 anni. Senti, veniamo a lui. Io ho sentito un'intervista al suo avvocato, ovviamente lui dice ovviamente che non c'entra niente, che è una persona che comunque negli anni non ha, questo è un profilo un po' particolare secondo me, non lo so se sei d'accordo con me, è uno che comunque non si è sposato, è rimasto solo, un po' timido. Cosa ne pensi? Cioè che profilo ne tracciano loro che lo conoscevano? Enrico Astero all'epoca 24 anni, lei ne aveva 16, quindi era molto più grande di lei, faceva il parrucchiere. Diciamo che era un rapporto tra l'altro breve, come Manuela, perché da circa un mese, insomma, che si frequentavano, fatto di luci e ombre. Tant'è che anche la famiglia, che avrebbe avuto piacere per esempio a conoscerlo così per capire le con chi la intenzioni. figlia uscisse, questo non avvenne, insomma, sicuramente aveva dei comportamenti che non erano ben visti dalla famiglia. Innanzitutto la famiglia non voleva che lei uscisse con lui in macchina, ecco, questo era un rimprovero che spesso le facevano, lei però in qualche modo, diciamo che anche la famiglia era venuta a sapere che alla fine erano
uscivano comunque in macchina. Lui per esempio quando andava sotto casa, questo è un altro dettaglio, non andava mai sotto casa con la macchina, ma stava sempre un po' più lontano, quasi a non farsi vedere, forse perché la famiglia sapeva che non volevano che lui prendesse E l'auto. questa è una Quindi cosa terribile che stai dicendo, perché poi alla fine il destino crudele ha voluto che proprio un'auto, no? sì, sì, questo diciamo, era un rimprovero che da genitori apprensivi per una figlia di 16 anni, Sì, giustamente, certo. anche perché erano a Cagliari, insomma, si potevano spostare anche a piedi. Lui certamente era più grande, aveva l'auto, quindi quegli spostamenti li facevano in auto. Dopodiché lui racconta, ha sentito più volte, lo ricordiamo, all'epoca fu archiviato, la sua posizione è archiviata, però era diciamo, un rapporto che durava da circa un mese e che lui dice da più o meno 10 giorni non si Si vedevano. erano lasciati, sì. Sì, esattamente, non si vedevano, lui ovviamente sostiene di non averla vista negli ultimi 10 giorni, riscontri che poi, almeno nelle altre inchieste archiviate, la sua posizione c'erano stati perché evidentemente l'alibi che lui aveva fornito reggeva. Certo. Sì, l'alibi sì, però se non ci sono i tabulati, certo oggi la risposta la potrebbero dare le analisi scientifiche, poi vedremo. Se però verrà fuori un assolutamente. ignoto sarà più complicato. Ecco. Beh, anche qui guarda che io penso che innanzitutto verrà preso il DNA Certo. a lui A lui. e probabilmente si potrà anche ampliare la richiesta del Sì. PM per levare DNA, ma perché ci troviamo in una situazione abbastanza speculare Sì. rispetto a quella che stiamo vedendo in questi giorni proprio a Garlasco. Sì, infatti. Io tra l'altro volevo dirti, ma di tutti i casi che avete trattato finora, più o meno quanti sono? Dici più o meno quanti sono, a crimini Una dimenticati? ventina. Una Sì. ventina. Diciamo, questo è quello in cui c'è più speranza? Cioè ci sono stati dei casi in cui non c'è nessuna speranza che siano riaperti perché magari anche le famiglie non ci sono più, oppure, non c'è stanchezza nel combattere, oppure sono proprio, vittime dimenticate da tutti? Beh, allora guarda, in effetti non tutte le famiglie hanno la forza, cioè hanno quella determinazione, ma non perché non vogliono conoscere la verità, perché è un percorso doloroso, cioè non Certo, metti mai un punto. Qui in questo caso parliamo del 95, la famiglia non si è mai fermata. Sì. Ma per rispondere alla tua domanda, non Sì. sempre è così. Non sempre. Ci sono altre famiglie che Sì. invece in qualche modo si sono Rassegnate. rassegnate, ecco. Sì. Io credo che questo sia uno dei casi dove, rispetto a quelli che abbiamo trattato, dove si potrebbe veramente Arrivare a un processo, arrivare a un insomma. punto, Sì. ma in un senso o nell'altro, perché Certo. magari si escluderà l'ex fidanzato, ci sarà un DNA Certo. ignoto, ammesso che venga trovato. Gli altri purtroppo che abbiamo trattato, li abbiamo trattati proprio perché sono a un punto fermo. E la speranza, io ti dico, Di smuovere le Simona, siamo acque. spesso stupiti, esatto, ma felici perché ci arrivano magari spunti, segnalazioni di persone magari che all'epoca c'erano, magari ti danno un dettaglio Si sono sul quale magari ricordati di puoi lavorare. qualcosa. Sì. Esattamente, noi il nostro intento è un po' questo, insomma, mantenere viva l'attenzione su questi casi. Sì. Beh, Marcello e anche Simona, possiamo dirlo, insomma, loro lavorano tutti e 2 per Tele Lombardia, Antenna 3, e quindi Marcello anche sta seguendo anche lui Garlasco, visto che ci troviamo a parlare di in questo caso c'è qualcosa di veramente unico rispetto a tutti i casi di cui anche io mi occupo, e cioè c'è un condannato in via definitiva e poi un tentativo di riaprire. È molto cioè questa cosa è rara, diciamolo, perché o capita che la difesa faccia una richiesta di revisione, come nel caso di Erba, e poi venga accolta o non accolta, oppure cioè è difficilissimo che una procura si metta ad indagare quando c'è
una condanna in via definitiva, no? Assolutamente sì, sono casi rarissimi. Io non ne ricordo Nel- veramente, magari, cioè, secondo me è l'unico questo così. Boh, non me ne ricordo. Degli ultimi anni, sì, poi insomma teniamo presente anche tutto quello che è stato il caso Garlasco, Sì. un'indagine insomma all'epoca fatta con sicuramente alcune lacune, però quello che a noi, come dicevi tu, stupisce è una procura che riparte da zero, completamente Da zero. da zero, cioè addirittura rimappando la casa con laser scanner, cosa che era già, cioè noi stiamo rivedendo le immagini Che avevamo abbiamo visto nel all'epoca. 2007, sì. Esatto. Sì. Sì. Però, cioè, ecco, anche parlando di Manuela e di Nadacella, che adesso è a processo, pensate, è la stessa cosa, Manuela, cioè Nadacella hanno riaperto, ne abbiamo parlato tante volte, per la determinazione della famiglia e dei consulenti che hanno trovato, eccetera, e sono riusciti a riaprire addirittura un processo. Adesso vedremo poi cosa succederà. Ecco, si nota però sempre questa carenza, questa, non so se pressappochismo, se no, io non credo ai complottismi, quindi secondo me più che altro c'è, più che imperizia, però sottovalutazione di alcuni elementi, no, all'inizio. Beh sì, guarda, il caso Emanuele è uno di quelli dove gli abiti c'erano e in tutti questi anni non sono mai stati analizzati. È che secondo me a volte diciamo si sposa Una tesi. un'ipotesi di Sì. reato che può essere Suicidio. o di non reato, quindi di suicidio, e non si vogliono magari andare ad approfondire alcuni elementi, vedi per esempio Liliana. quelli del caso di Emanuela o Liliana Razinovic, quindi sono tutti casi che possono essere visti sotto un altro aspetto se però vengono presi in considerazione tutti gli elementi. E oggi ovviamente la tecnologia in questo viene in aiuto in questi casi così complessi. È chiaro che per riaprire un'indagine ci vogliono sempre degli spunti nuovi e come dicevi tu anche Nadacella, ma è sempre in qualche modo la famiglia che porta avanti con determinazione a proprie spese, trovando i consulenti, ma ci deve essere uno spunto nel momento in cui riesci a dare questi spunti e sono spunti che vengono condivisi da una procura, se sono spunti solidi, allora le indagini si possono riaprire. Questo deve essere un po' anche un messaggio, no? Per tutte quelle famiglie che dicono poi, no, vabbè, dai. Esatto, giustamente a volte si rassegnano, però ecco, lo stiamo vedendo, ci sono appunto casi che sembravano dimenticati e per fortuna grazie soprattutto alle famiglie, ai consulenti e anche agli avvocati vengono riaperti. Ecco. Sì, beh, speriamo a questo punto, io spero sempre in un caso, penso che ve ne siate occupati anche voi, io ce l'ho nel cuore, Lidia Macchi. Beh certo, assolutamente. Quello è un caso complicato, diciamo minato anche dalla distruzione, minato gravemente dalla distruzione dei reperti e soprattutto da un DNA in un punto sensibile della povera Lidia che avrebbe potuto dire chi è stato ad ucciderla, però sicuramente anche lì è stato fatto tanto, ricordiamo che una persona è andata in carcere da innocente, però quello è sicuramente un altro caso. No, te lo dicevo perché sul quale si potrebbe lavorare. te lo dicevo perché ho saputo ultimamente che sembra che poi non è che proprio fosse stato tutto distrutto il DNA dell'assassino sul vetrino, cioè qualcosa c'è. Probabilmente con le tecniche moderne si potrebbe anche provare. Ovvio che ci vuole la determinazione. Il più delle volte sono le mamme ad essere determinate. Nel caso di Manuela sono state le sorelle, però il più delle volte, io devo dire la verità, adesso non per ma sono le mamme. Quando poi le mamme non ci sono più, spesso si lascia un po' cadere. Speriamo che non accada, perché mamma Paola è anziana, ma è ancora molto, molto lucida e determinata.
Certo. Ma guarda, a proposito di mamme, mi viene in mente un'altra mamma purtroppo distrutta dal dolore, che è la mamma di Laura Bigoni. Ah sì, l'avevamo sì, giusto, brava, La quello è un mamma di altro Laura caso. Bigoni, quello è un altro caso, Sì. insomma, che è rimasto irrisolto. Ecco, in questo caso la mamma continua a lottare, Sì. ma quasi con il suo dolore, nel senso che io e Simona l'abbiamo sentita, le abbiamo parlato, le abbiamo fatto capire che volevamo parlare di Laura proprio per in qualche modo Stimolare tener viva forse qualcuno, l'attenzione su magari questo qualcuno che ecco. Esattamente, ma non è stato facile, No. a differenza di altri casi dove, come dicevi tu, le mamme o insomma le sorelle continuano a combattere, e questo porta a qualcosa. Poi diciamo che poi dovrebbero essere anche un po' le procure Certo. a lavorare in modo indipendente. È chiaro che non sempre avviene, ma non perché non c'è la volontà. Perché hanno tanto da fare anche, cioè il caso di Purtroppo Garlasco è un po' sì. particolare perché Purtroppo sì. comunque la procura aveva iniziato a lavorare anche su altro, aveva aperto tutti i fascicoli un po' perché sta rivedendo tutto, c'è tutta una questione insomma un po' particolare a Pavia negli anni scorsi, e quindi ovviamente imbattendosi in questo caso ci hanno creduto alle incongruenze che comunque dai carabinieri erano state fatte presenti più volte, l'ultima volta insomma nel 2020 con un'informativa, per cui per quello io credo che poi Garlasco abbia, ripreso spunto. Senti e quindi l'ultima domanda è: quanto sono importanti le indagini difensive, in tutti questi casi, no, nei cold case? Sono fondamentali. Allora, innanzitutto diciamo che le indagini difensive sono sempre consentite, anche se c'è una condanna definitiva, vedi il caso di Garlasco con Stasi in carcere. Sono fondamentali, certo. Poi ci si scontra un po' con quello che dicevamo prima, i parenti quanto riescono poi a sopportare tutti questi anni, e ricordiamoci anche le spese che ci sono, anche se a volte capita che gli avvocati prendano i casi pro bono proprio perché ci credono, proprio perché vedono che ci sono degli elementi per riaprirli. Quindi sicuramente è fondamentale, dopodiché le nuove prove devono essere cercate attraverso anche consulenze, magari passano anche anni, è un lavoro sempre sotto traccia. Sì, anche questo però, è stato così e poi però dopo vedi diciamo se la famiglia negli anni poi ha delle informazioni sulle quali fa lavorare i propri consulenti, sicuramente i risultati possono arrivare. Questo lo abbiamo appena visto raccontando la storia di Manuela. Bene, allora niente, a questo punto ci ritroveremo quando questa storia arriverà a giudizio, magari andiamo in Sardegna a seguire il processo. Sì, è il 7 luglio prossimo, se non Sì, c'è sbaglio, l'incidente alla Resi probatorio. di Cagliari. Sì. Incidente probatorio. Comunque continuate a seguirci, seguite Crimini Dimenticati, lo trovate su YouTube, appunto su tutte le piattaforme, e se avete anzi delle storie da segnalare, giusto, a Marcello, oppure potete farlo anche qui a Radio Libertà, poi noi lo diciamo a Marcello, possiamo trattarli insieme, è importante. Se avete delle storie magari irrisolte, che sono meno conosciute, soprattutto sono state dimenticate, siamo qui. Assolutamente, hai fatto benissimo a ricordarlo, perché io e Simona siamo sempre aperti a qualsiasi, come anche te, a nuovi spunti, a segnalazioni, a insomma piccoli dettagli che possono in qualche modo far fare a questi casi un passo avanti. Grazie, alla prossima. Grazie a tutti. Avete ascoltato Giallo Radio Club.